Francesco, guarda davanti a te. Grazie. Francesco, fa giro. Qua, guarda Francesco. Francesco. Facci un gesto, signora, puoi farci un gesto? Make the sign, make the sign. Prego indietro. Prego. Ecco il gesto qua. Di qua, grazie. Da questa parte tutti e tre, grazie, un sorriso, grazie. Tantissimo, ci deve essere, questo è un programma che deve essere molto empatico e molto emozionale, si tratta di musica, quindi si tratta di una cosa che viaggia proprio sulle corde dell'emozione e questa è la mia prima volta che mi trovo tra l'altro a presentare una cosa del genere così importante su Rai 2 in prima serata di lunedì, per cui cercherò di fare del mio meglio. Sono contento che questa prima volta è in musica, quindi è una prima volta dolce e poi sono felice perché qua si tratta di realizzare un sogno, ma un sogno vero, cioè un sogno che va anche al di là del premio che sono 300.000 euro e un contratto con Sony BMG, il sogno di poter veramente cantare, di poter fare uscire un CD, di poter fare dei concerti, di poter cantare in televisione, e per ragazzi che per anni hanno ricevuto porte in faccia e per anni hanno cantato nella loro taverna o magari nella loro cantina è una cosa stupenda, te lo posso assicurare. Devo dire che effettivamente io faccio il mio ruolo e in effetti non è che lo faccio in una situazione diversa, ma il concetto mio con cui faccio questo palco è sempre usato a livello discografico. Questi ragazzi come sono? Beh, sono come dei ragazzi che sono timorosi di iniziare, che fanno una proposta, hanno paura di non essere accettati, devono lavorare, penso di pensare che è una cosa facile, non è un gioco iniziare a fare la carriera dell'artista. Chiariamo subito una cosa, ho scelto Francesco Facchinetti non perché abbiamo letto insieme come ha scritto qualche giornale, perché lui non mi ha regalato il cane eccetera eccetera, l'ho scelto perché il cane che lui ha regalato l'ha regalato a sua madre, a me un'altra persona mi ha regalato il cane, siccome ci sono dei giornali che stanno facendo carne di porco su questa cosa, questo vi fa capire anche il livello di maschilismo, lo dico alle donne imperate in questo paese, perché avendo scelto lui per forza ci deve essere qualcosa, no? Non è che l'ho scelto perché lui è bravo, io ritengo che lui sia tra i giovani il più bravo conduttore che ci possa essere, siamo noi, io poi sto tra le più giovani conduttrici e conduttori della televisione italiana, però siamo noi quelli che dobbiamo lasciare il passo a quelli che ne hanno le capacità. Io credo molto in Francesco come conduttore ed è giusto che cominci a fare questo tipo di discorso, anche perché mi divertiva molto di più quando mi è stato offerto questo programma non fare l'ennesima conduzione. Siccome il programma è forte e vorrei dargli la sua caratteristica, mi divertiva di più fare il tutor, che è un lavoro di scouting che io voglio cominciare a fare per il mio futuro, sempre meno conduzione, ma sempre di più invece mettere proprio la testa nel cercare le persone che hanno talento, che sono tante. Non è vero che non ci sono, certamente quelli, cioè diciamo gli anziani, quelli che hanno più esperienza non mollano la poltrona, invece noi vogliamo dare questa svolta, noi dobbiamo andare lo dico io perché lo sapete che il mio sogno è quello proprio, mi sto preparando per questo, di lasciare naturalmente a chi se lo merita, è ovvio, no? Non ai raccomandati di turno, ecco, però lasciare a chi se lo merita, perché voglio dire, vogliamo, facciamo altri lavori, cioè dobbiamo evolverci in un altro contesto, nel futuro le cose devono cambiare.